Avete fatto acquisti Parecchi. con i saldi? Per il bambino soprattutto. Sì. Cosa avete comprato? Maglie, pantaloni, felpe. Io ho preso anch'io qualcosa per il bambino e poi basta, insomma. Avete approfittato dei saldi? Sì, qualcosina sì, un paio di sconti, l'occasione che magari non trovi e soprattutto magari anche i negozi che hanno comunque bella roba in giro. Partenza positiva per i saldi invernali, le strade del centro affollate a Padova per la prima giornata di acquisti a prezzi ribassati. Secondo Federmoda di Ascom Confcommercio si registra un più 5% delle vendite rispetto al primo giorno di saldi dell'anno scorso, stimata una spesa media di 160 euro per famiglia. Borsette in mano, occhi puntati sulle vetrine, via Roma, qui a Padova è la strada principale dove si cerca l'acquisto in saldo. Registriamo un 2-3% di traffico e fatturato in più, quindi una prima giornata che ci aiuta e ci dà fiducia. Ad approfittare dei saldi non sono solo i padovani ma anche i tanti turisti che in città trovano negozi di qualità. Per questo commercianti e comune hanno avviato un percorso per rendere Padova attrattiva anche per i marchi di lusso. Stiamo cercando di individuare un percorso del fashion in cui abbiamo fatto proprio la prima progettazione e già abbiamo dei brand interessati. Tornando ai saldi, abbigliamento e scarpe sono gli articoli più gettonati. In molti per acquistare la merce desiderata hanno atteso proprio le svendite. Abbiamo già approfittato, certo, ci mancherebbe. Siamo andati in un negozio qui più avanti e Cosa hai comprato? ho comprato 3 maglioni, e 2 per me, uno per mio fratello e vediamo, insomma. Trovato conveniente. Sì, devo dire sì, non eccessiva, però per ora sono soddisfatto della spesa, assolutamente, anche perché soldi non ce ne sono troppi. Avete comprato con i saldi? Non ancora, però vediamo oggi cosa succede. Non ho ancora comprato niente, però ho puntato dei pantaloni da mango e quindi speriamo di accaparrarceli.